land, and I'm going to move a little deeper into the night today. Andrò più in profondità Maybe oggi, about 9 o'clock or 10 o'clock. forse alle So make sure you are close to where you stay. assicurate di essere vicini a dove abitate. So for those in Kenya, there is a curfew. Quindi per voi in There's Kenya lockdown c'è tonight. una chiusura in serata, non si può uscire. First Uno of all, stato, close that door. quindi chiudete questa porta, assicuratevi You stay. You listen to this in your own house. che ascoltate il messaggio a casa vostra Step into a friend's compound. o ste nelle vicinanze. You can walk back to your place Assicuratevi di tornare a casa shortest possible time. nel tempo minore per via di questa chiusura che c'è in corso. Radio. Gesù è il Signore Radio. Can you translate to them what I've just said? Allora, il profeta del Signore ha appena detto che in Kenya c'è una chiusura, un'emergenza in serata, quindi le persone non possono uscire. Ha chiesto alle persone se potevano, quelli che ascoltavano i messaggi, di ascoltarli a casa loro, così eviteranno di uscire. E ha anche detto che andrebbe più avanti nel messaggio fino a tardi. So thank you. Well, Quindi grazie. is yet another day Quindi oggi è un altro giorno when I want to talk about the prophecy of the coronavirus, di cui io vorrei parlare della profezia del coronavirus, the prophecy that I gave way back, la profezia che io ho dato nel lontano, about 4 years ago. circa 5 anni fa, 4 anni fa, I gave on December 1, la profezia che ho dato il 1 dicembre dell'anno 2015, the prophecy of the coronavirus, the big disease, la profezia del coronavirus, la grande angoscia di malattia, la malattia che verrebbe dall'Asia. and I said it would come from Ho Asia. detto che sarebbe venuta dall'Asia. And in that prophecy, I gave certain details that you see in your news E today. in quella profezia ho dato alcuni dettagli che avete visto oggi, You see on BBC, avete visto anche su BBC o Euronews on France 24, o France 24, all news networks. tutti i telegiornali globali. Nilipeana vipengee haswa ambavyo mnaona katika vyombo vyenu vya habari sasa hivi, mnaona katika BBC, mnaona CNN, Al Jazeera, France 24. Kipengee cha kutokuwa na vifaa ambako nilizungumza kuhusu, unaona kule UK, kule Uingereza wanakosa vifaa, hawana vifaa, hawana Okay, me, I masks. talked about the United States of America. Ho parlato degli Stati Uniti d'America In the world, anyway. e in tutto il mondo comunque. Keep away Swahili, so I Oggi can- potrei togliere lo Swahili, sia lenta e così vado avanti. Nilisema kuhusiana na ukosefu wa vifaa kule Marekani na kote kote, unaona iko kote kote duniani, hakuna vifaa, hakuna vile vifaa vya uigizaji wa hewa, hakuna masks, hakuna gloves. These the words of my prophecy, Le parole della mia profezia, Nabii wa Bwana, the words of my tongue. le parole della mia lingua. ulimi wa Bwana. There is a knocking from your microphone. Make sure that connection is right. Whatever the connection is that is making some sound before I take off. From I think her microphone is the connection, the contact. where Forse the c'è un microphone problema col suo microfono, is making some noise, so that we can take off. così potremo iniziare molto velocemente. So all I'm saying is Quindi that sto dicendo the prophecy of my tongue has che arrested la the whole profezia della mia lingua ha arrestato l'intera terra, has shaken the entire earth. ha scosso l'intera terra. And I say that E ho when you see detto these che things quando happen, vedete queste you cose, know that the Messiah is coming. allora sapete che il Messia sta tornando. Haya yote yakija kutimilizwa, basi mwajue kwamba Masia anakuja. And the Lord has come out in a very tremendous way. E il Signore è uscito in un modo incredibile per assicurarsi che lo fa molto chiaro Listen to these two. che le nazioni devono ascoltare a questi due profeti, che lo vogliano oppure no. Kwamba iko wazi kabisa kabisa ya kwamba mataifa ni lazima yawasikize hawa manabii wakuu wawili wa kutisha, wapende wasipende. And so you can imagine the Quindi injury immaginate Lord incurred. la ferita che il Signore porta, Kule kujeruhiwa na kuumizwa ambako Bwana alipata. The injury that his heart incurred la, Kujeruhiwa na maumivu la ferita che egli ha when
the world attempted to blackmail quando il mondo ha provato a diffamare questi due profeti e di insultarli, wakatope hao di calunniarli and to even disregard them. e anche disprezzarli. And then you see how the Lord E ora vedete come il Signore ha colpito, potete già vedere anche l'ira di Dio, il livello di ira, di ferita che Egli ha sofferto, quando Egli adesso li ha colpiti in un modo molto incredibile. uchungu na maumivu ya moyo wa Mungu Baba Jehova aliyoyapata Mungu Jehova Yahweh. when he struck the earth. Quando ha colpito la terra, You can tell from the way he has